C'era una volta una favola antica, quasi da tutti ormai dimenticata, che continuava a volare nell'aria aspettando colui che l'avrebbe di nuovo narrata. Era una favola vecchia, era un poco svanita, come un barattolo d'aranciata aperta, ma non voleva rassegnarsi e cercava di non dimenticarsi. Parlava di una bambina bionda che non voleva dormire da sola e la sua mamma, poverina, doveva starle sempre vicina. Un giorno venne una bella signora, tutta vestita di luce viola, prese la mamma per la mano e la portò lontano, lontano. La bimba pianse cento sere, poi si stancò e si addormentò. Quando il mattino la venne a svegliare con un bellissimo raggio di sole, vide la mamma poverina che sotto un albero dormiva e la signora, vestita di viola, disse non devi più avere paura, no, di restare sola. C'era una volta una favola antica, quasi da tutte ormai dimenticata, che continuava a volare nell'aria aspettando colui che l'avrebbe di nuovo narrata. Era una favola vecchia, era un poco svanita, come un barattolo d'aranciata aperta e per non essere dimenticata diventò vera. Diventò, oh oh oh, diventò la vita. Diventò, oh oh oh, diventò, oh oh oh, diventò vita. Yeah. Yeah.